Immagina un potere più temuto della spada, più decisivo di qualsiasi esercito, un potere che non si misura con la forza, ma con la mente, che decide quando e come agire. C'è stata un'epoca in cui la saggezza non era dolce, ma armata, fredda, implacabile. Una divinità nata non da un grembo, ma da un pensiero, non dal sangue, ma dalla strategia, figlia di Zeus, eppure completamente diversa da lui. Il suo nome è Atena. Oggi ti porto dentro la sua storia e ti avverto: la dea che credi di conoscere è solo l'inizio. Ogni città, ogni eroe, ogni battaglia porta la sua ombra silenziosa. Preparati a scoprire un potere che governa senza urlare, che domina senza colpire e che cambia il destino di chi osa sfidarla. Da sempre l'uomo cerca di dare un volto all'ignoto. Nelle leggende, nei miti, nei sussurri del fuoco e del vento ha raccontato se stesso. Questo è Echi del mito, il viaggio tra le ombre degli dei, i mostri che abitano le nostre paure e le storie che ci hanno reso ciò che siamo. Mettiti comodo e lasciati guidare nel mistero. E se ti affascinano le leggende, gli dei e le ombre del passato, iscriviti al canale. Ogni settimana riporteremo alla luce un nuovo frammento di mito, perché certe storie non devono essere dimenticate. Capitolo 1. La nascita impossibile. La storia di Atena comincia nel silenzio teso che precede una tempesta. Sull'Olimpo, dove gli dei banchettano e il tempo sembra scorrere senza peso, c'era un pensiero che non dava pace a Zeus. Non era un nemico armato, non era un mostro primordiale. Era qualcosa di più sottile, più antico, più inevitabile, una profezia. Chi conosce la storia di Zeus sa che il potere per lui non è mai stato stabile. Aveva rovesciato suo padre Crono per spezzare il ciclo della tirannia. Aveva visto cosa può fare la paura a un sovrano. Crono divorava i propri figli pur di impedire al destino di compiersi. Zeus aveva giurato di non diventare come lui, ma se ve lo siete perso vi lascio il video dedicato qua in alto oppure linkato in descrizione. Eppure il destino si ripresentò. Un oracolo sussurrò una verità che nessun dio vorrebbe ascoltare. Meti, dea della saggezza e dell'astuzia, avrebbe generato 2 figli. La prima una figlia potente quanto il padre, il secondo un figlio destinato a superarlo. Il ciclo stava per ripetersi. Zeus osservò Meti. Non era una dea qualsiasi, era l'intelligenza incarnata, la prudenza che precede la scelta, la strategia che evita la rovina. Accanto a lei, Zeus si sentiva più saldo, ma ora quella stessa saggezza rappresentava una minaccia. Così prese una decisione che avrebbe cambiato il cosmo. Con l'inganno, perché anche il re degli dei conosce l'arte della persuasione, convinse Meti ad avvicinarsi e, in un gesto improvviso, la inghiottì, incorporando dentro di sé la mente più lucida dell'Olimpo. Pensava di aver risolto tutto, pensava di aver spezzato la profezia, ma il mito greco ha una legge invisibile. Il destino non si elimina, si trasforma. Dentro di lui Meti non era svanita. La saggezza non si dissolve, si sedimenta, si espande, cresce, e ciò che cresceva non aveva bisogno di carne e ossa, era pensiero. All'inizio fu solo un fastidio, una pressione leggera dietro agli occhi, poi divenne un dolore sordo, infine un tormento insopportabile. Zeus, sovrano dei cieli, signore del fulmine, si piegò sotto una sofferenza che nessuna battaglia gli aveva mai inflitto. L'Olimpo tremava mentre il re degli dei gridava. Chiamò Efesto, il fabbro divino, colui che sa modellare il metallo e spezzare la materia. Gli ordinò di colpirlo, di aprire il suo cranio con l'ascia. Fu un istante sospeso tra distruzione e rivelazione. La lama scese. Il colpo risuonò come un tuono e dal capo di Zeus esplose una luce accecante, non un neonato fragile, non una creatura indifesa. Dal cranio del dio emerse una figura già formata, rivestita di bronzo scintillante, con l'elmo sul capo e la lancia stretta nella mano. I suoi occhi brillavano di consapevolezza antica. Atena non pianse, il suo primo respiro fu un grido di guerra che attraversò il cielo. Gli dei rimasero immobili.
avevano assistito a una nascita che non somigliava a nessun'altra. Non c'era stato grembo, né attesa, né crescita lenta. Era apparsa completa, come un'idea che prende forma all'improvviso. In quell'istante divenne chiaro che qualcosa era cambiato nell'ordine del mondo. Fin a quel momento il potere si era imposto con la forza. Urano aveva dominato con la repressione, Crono con la paura, Zeus con il fulmine. Ora, dal dolore del sovrano, era nata una nuova forma di autorità, la strategia. Atena era la mente che agisce prima della battaglia, la lucidità che precede la decisione, l'intelligenza che non attende di essere guidata. Non era soltanto figlia di Zeus, era il suo pensiero reso indipendente. E mentre l'eco del colpo di Efesto svaniva tra le nuvole, il cosmo entrava in una nuova era. Per la prima volta la vittoria non sarebbe appartenuta al più forte, sarebbe appartenuta a chi sa pensare. Capitolo 2. La dea che cammina tra le strategie. Quando gli eserciti si disponevano nella pianura e il sole si rifletteva sulle corazze, c'era sempre una presenza che aleggiava sul campo di battaglia. A volte arrivava come un fremito nel petto dei guerrieri, altre come un impulso improvviso, feroce e incontrollabile. Quella era l'ombra di Ares, figlio dell'impeto e della furia. Ares incarnava il lato più brutale della guerra. Amava il clangore delle spade, il fragore degli scudi che si spezzano, la terra scura intrisa di sangue. Per lui la battaglia era vertigine, era ebbrezza, era tempesta. Ma sopra quel frastuono esisteva un'altra forma di presenza, silenziosa, lucida, fredda come l'aria che precede l'alba. Atena non si manifestava nel caos dello scontro, la si trovava prima nella mente del generale che osserva la collina e intuisce dove tendere l'imboscata, nel comandante che trattiene i suoi uomini invece di lanciarli allo sbaraglio, nel momento in cui una città decide di fortificare le mura invece di confidare solo nel coraggio. Se Ares è l'istante in cui il cuore accelera, Atena è il respiro che lo controlla. I greci conoscevano bene questa differenza, vivevano in un mondo frammentato in polis, città-stato che prosperavano grazie a equilibrio, diplomazia, calcolo. La sopravvivenza non dipendeva soltanto dalla forza dei guerrieri, ma dalla capacità di prevedere, pianificare e costruire alleanze. Ed è qui che Atena diventa qualcosa di più di una divinità guerriera. È la mente della polis. La stessa intelligenza che dispone le truppe sul campo è quella che disegna le strade di una città, che progetta un tempio, che organizza un'assemblea. Guerra e civiltà, sotto il suo sguardo, non sono opposti, sono due facce della stessa capacità strategica. Non sorprende che sia anche patrona dell'artigianato e della tessitura. Tessere non significa soltanto creare un tessuto, significa intrecciare fili con precisione, prevedere la trama prima ancora che il disegno appaia. È un atto di progettazione, ogni filo trova il suo posto, ogni scelta modifica l'intero equilibrio. Così è la guerra per Atena, un intreccio di possibilità. Nella cultura greca esistevano forze che trascinavano l'uomo verso l'impulso. Lo abbiamo visto parlando di Eros, la freccia che colpisce senza avvertimento, il desiderio che confonde la ragione. L'essere umano, per i greci, vive costantemente sospeso tra slancio e controllo. Atena rappresenta quel controllo, è la voce che invita a fermarsi un istante prima di agire, è la mente che calcola le conseguenze quando l'orgoglio spinge all'attacco. Non reprime l'azione, la orienta. Questo la rende distante dalle altre figure divine. Non la si immagina in preda alla gelosia o travolta da passioni devastanti. La sua forza nasce da una sorta di autosufficienza interiore. Non cerca conferme, non si lascia trascinare dalle dinamiche di possesso o dipendenza che spesso animano l'Olimpo. La sua verginità nel mito non è un tratto morale, ma simbolico. Significa integrità, significa completezza, è una divinità che non ha bisogno di legarsi per definire se stessa. Cammina accanto agli dei, ma la sua identità resta autonoma. Nemmeno Zeus esercita su di lei un controllo totale. Tra loro esiste rispetto, una sorta di alleanza intellettuale. Atena consiglia, suggerisce, interviene, non agisce per compiacere, agisce perché comprende. Ed è forse questo che la rende così affascinante. In un Olimpo dominato da passioni travolgenti,
vendette e amori tormentati, Atena appare come una linea retta tracciata nel mezzo del caos. Non ha bisogno di alzare la voce per imporsi. La sua autorità deriva dalla chiarezza. Quando un eroe greco si trova davanti a una scelta impossibile, è lei che spesso compare, non per combattere al suo posto, ma per offrirgli una strategia, una via d'uscita che non nasce dall'impulso ma dall'intelligenza. E in questo si rivela il suo vero potere, trasformare la forza in direzione, perché nel mondo greco vincere non significava solo sopravvivere allo scontro, significava costruire qualcosa che restasse, e Atena è la dea di ciò che resta. Capitolo 3. Atena e Medusa, quando la giustizia divide. Ci sono miti che rassicurano e poi ci sono miti che spaccano in due chi li ascolta. Quello di Medusa appartiene alla seconda categoria. Se avete visto il mio video dedicato a lei, vi lascio il link qua sopra o in descrizione, sapete che lì Medusa non è un mostro nato tale, è una vittima, una giovane donna consacrata al tempio di Atena, violata da Poseidone in un luogo sacro. E in quella storia la colpa non era sua. Ma oggi dobbiamo guardare la scena da un'altra prospettiva. Dobbiamo guardarla attraverso gli occhi della dea. Il tempio non era solo un edificio, era simbolo di ordine, di purezza rituale, di equilibrio cosmico. Quando Poseidone la profana, non compie soltanto un atto di violenza su una donna, infrange un territorio divino. E qui accade qualcosa che ancora oggi crea disagio. Atena non colpisce Poseidone, colpisce Medusa, la trasforma, la muta, le spezza il volto e lo ricostruisce in qualcosa di terribile. I capelli diventano serpenti, lo sguardo una condanna di pietra. Nel video su Medusa ho raccontato questo come un'ingiustizia, e lo è. Atena sceglie l'ordine invece della solidarietà, sceglie la sacralità del tempio invece della vittima che lo abitava. È una decisione fredda, strategica, politica, potremmo dire. Poseidone è un dio del mare, potente, imprevedibile. Uno scontro diretto avrebbe destabilizzato l'equilibrio tra divinità. Medusa, invece, diventa il punto su cui scaricare la frattura. Questo rende Atena scomoda, perché non è la dea della compassione, è la dea della struttura. Nel suo mondo l'armonia violata richiede una conseguenza visibile, e quella conseguenza prende la forma di una metamorfosi. Ma qui il mito si complica, perché trasformando Medusa in una creatura mostruosa, Atena la rende anche intoccabile. Nessuno potrà più avvicinarsi a lei, nessuno potrà più dominarla. Il suo sguardo diventa difesa assoluta. Punizione? Protezione? Entrambe. È in questa ambiguità che la figura di Atena si fa potente. Anni dopo entra in scena Perseo. L'ordine del mondo, ancora una volta, richiede la fine della Gorgone. E chi guida l'eroe? Atena. Gli dona uno scudo, lucidissimo, non per attaccare, ma per riflettere, per guardare senza essere pietrificato. Ancora una volta, la soluzione non è forza cieca, ma intelligenza indiretta. Perseo non vince perché è più forte, vince perché segue un piano. E quando la testa di Medusa viene recisa, Atena la prende, la fissa sulla propria egida, la porta con sé. Questo è il dettaglio che cambia tutto. Se Medusa fosse stata solo colpa, sarebbe stata dimenticata. Invece diventa simbolo, arma, monito. Il volto della Gorgone sullo scudo della dea trasforma il trauma in potere visibile. Atena non cancella ciò che è accaduto, lo integra nel proprio dominio, ed è qui che la dualità esplode. Nel video su Medusa abbiamo visto una vittima tradita anche dalla sua dea. Qui vediamo una divinità che sceglie la stabilità cosmica sopra l'emotività. Due verità che convivono. Atena può essere letta come fredda custode dell'ordine, che sacrifica l'individuo, oppure come mente strategica che trasforma una tragedia in forza permanente. Non è una figura da idealizzare, è una figura da interrogare, e forse è proprio questo che la rende così attuale, perché ci costringe a chiederci: quando difendiamo un sistema,
Chi stiamo proteggendo davvero? E chi stiamo sacrificando? Se volete approfondire la parte di Medusa come vittima e comprendere fino in fondo la frattura di questa storia, recuperate il video dedicato a lei. Solo mettendo insieme i due sguardi, quello della Gorgone e quello della dea, il mito rivela tutta la sua potenza e forse anche la sua inquietante verità. E se questa parte ti ha colpito, lascia un like, è il modo migliore per far scoprire questa storia ad altri amanti del mistero. Capitolo 4. Atena e gli eroi, la mente dietro le imprese. Ogni eroe greco porta con sé una scintilla divina. Alcuni ereditano la forza dal padre, altri la bellezza di una dea, altri ancora un destino già scritto nelle stelle. Ma c'è una presenza che non si vede, che non lascia impronte nella sabbia del campo di battaglia, eppure determina l'esito delle imprese più leggendarie. È la presenza di Atena. Non compare tra le urla della folla, non brandisce armi accanto ai guerrieri per rubare loro la gloria. La sua influenza si muove prima, durante e dopo l'azione. È un sussurro nella mente dell'eroe, è un'idea che si accende nell'istante giusto. Quando Perseo si prepara ad affrontare Medusa, non possiede la potenza di un titano. È giovane, inesperto, e il suo compito sembra impossibile, eppure qualcosa cambia nel momento in cui la dea gli porge uno scudo dalla superficie levigata come acqua immobile. Non è un dono spettacolare, è uno strumento di visione. Attraverso quel riflesso, Perseo impara che il modo in cui guardi il pericolo può decidere la tua sopravvivenza. La vittoria nasce da un'angolazione diversa, è così che Atena plasma l'eroismo, insegnando a vedere. Ma se esiste un eroe che incarna pienamente il suo spirito, quello è Odisseo. Quando le navi Achee restano bloccate davanti alle mura di Troia, consumate da anni di guerra sterile, è lui che propone qualcosa di impensabile, un cavallo di legno, un inganno, un'illusione capace di abbattere ciò che la forza non aveva scalfito. L'idea è rischiosa, audace, quasi folle. Eppure è esattamente il tipo di intuizione che porta l'impronta di Atena. Odisseo non domina per potenza fisica, domina perché sa leggere le situazioni, perché comprende la debolezza altrui, perché sa attendere. Quando si trova intrappolato nella grotta del ciclope Polifemo, non tenta uno scontro diretto, sceglie le parole come arma, si presenta come nessuno, trasforma l'identità in strategia. In quel gioco linguistico c'è la firma della dea, l'intelligenza come scudo e come lama. Durante il lungo viaggio di ritorno verso Itaca, tra tempeste, seduzioni e mostri marini, Atena veglia su di lui. A volte interviene apertamente, altre volte agisce dietro le quinte, suggerendo travestimenti, creando opportunità, orientando incontri decisivi. E il suo sostegno non è un privilegio casuale. Odisseo le somiglia, entrambi comprendono che la sopravvivenza richiede adattamento. Nel nostro episodio dedicato a Orfeo abbiamo visto un uomo scendere negli inferi guidato dall'amore, pronto a sfidare le leggi della morte per un sentimento più forte di ogni prudenza. Odisseo attraversa l'ignoto per un motivo diverso, tornare a casa. Il suo viaggio è una prova di resistenza mentale, una maratona di decisioni ponderate. Se Orfeo rappresenta la potenza dell'emozione, Odisseo rappresenta la resilienza della mente, ed è proprio accanto a lui che Atena trova il suo posto naturale. Anche Eracle, simbolo della forza sovrumana, incontra momenti in cui i muscoli non bastano. Le sue fatiche richiedono astuzia, organizzazione e metodo. In quei frangenti l'ombra della dea si avverte come una presenza discreta ma decisiva. Nel mondo greco la forza pura è energia grezza. Senza direzione rischia di distruggere ciò che intende salvare. Atena offre quella direzione. Non chiede adorazione plateale, non reclama il centro delle scene. Eppure, quando un'impresa riesce, quando un eroe supera l'impossibile, c'è quasi sempre una strategia dietro quel trionfo. E dietro quella strategia una mente,
la sua. E questo è il paradosso della dea: non appare come protagonista, ma senza di lei molte leggende non esisterebbero. Cammina accanto agli eroi senza oscurarli, e proprio per questo la sua influenza diventa più profonda, perché la vera potenza non sempre si manifesta con fragore, a volte si manifesta con un'idea. Capitolo 5. Quando una dea piantò un albero e nacque una civiltà. C'è un istante nei miti in cui la narrazione smette di fluttuare tra cielo e mare e tocca la terra. Diventa roccia, polvere, vento che attraversa una collina. Su un'altura dell'Attica, affacciata su un mare inquieto, un popolo attendeva un segno. La città che stava sorgendo aveva bisogno di una guida divina, di una forza che la proteggesse e la definisse. Due potenze si fecero avanti per reclamarla. Il cielo era atteso quando Poseidone avanzò per primo. Il suo tridente brillava come un fulmine marino. Con un gesto deciso colpì la roccia dell'Acropoli. La pietra si spaccò e dal suolo emerse un getto impetuoso. L'acqua ribollì davanti agli uomini radunati. In alcune versioni del mito, dal colpo scaturì un cavallo, possente, simbolo di conquista e dominio. Era uno spettacolo grandioso, energia pura, potenza primordiale. Il mare è ricchezza, rotte commerciali, espansione, ma è anche tempesta, imprevedibilità, fame di controllo. Quel dono racchiudeva entrambe le possibilità. Poi fu il turno di Atena. La dea non sollevò la voce, non fece tremare la terra, avanzò fino al centro della roccia e conficcò la lancia nel suolo con un gesto semplice, quasi silenzioso. Per un attimo non accadde nulla, l'aria restò immobile, poi la terra iniziò a respirare. Dal punto in cui il metallo aveva toccato la pietra, spuntò un germoglio, sottile, fragile in apparenza. Le foglie argentee si aprirono alla luce e nel giro di pochi istanti un ulivo si innalzò verso il cielo. Non c'era fragore, c'era promessa. L'ulivo portava con sé tempo e pazienza. Avrebbe dato olio per nutrire e illuminare le notti. Il suo legno sarebbe diventato strumento, casa, nave. I suoi frutti avrebbero alimentato il commercio, creando legami tra popoli. Era un dono che chiedeva cura, ma restituiva stabilità. La scelta non fu soltanto tra due divinità, fu una scelta di destino. Gli abitanti compresero che la grandezza di una città non si misura dalla forza con cui conquista, ma dalla capacità di durare. L'ulivo rappresenta radici profonde, crescita lenta, equilibrio tra uomo e natura. In quel gesto si delineava una visione, costruire invece di travolgere. La città prese il nome della dea, Atene, e sotto la sua protezione iniziò a svilupparsi qualcosa di unico. Le pietre dell'Acropoli avrebbero visto nascere templi e assemblee, dibattiti e leggi. Le strade avrebbero ascoltato domande che ancora oggi risuonano. Cos'è la giustizia? Cos'è la virtù? Cos'è la verità? Secoli dopo, tra quelle stesse mura, uomini come Socrate avrebbero insegnato che una vita senza esame non è degna di essere vissuta. Platone avrebbe immaginato mondi ideali. Aristotele avrebbe sistematizzato il sapere. Il pensiero occidentale avrebbe trovato lì una delle sue radici più profonde, e tutto iniziò con un albero. Atene, in quel momento, smise di essere soltanto figura divina, divenne simbolo di un modello di civiltà. La guerra restava parte dell'esistenza greca, ma subordinata a qualcosa di più grande: l'organizzazione, la legge, la responsabilità collettiva. L'ulivo cresce ancora oggi, testimone silenzioso di quella scelta antica. Ogni volta che il vento attraversa le sue foglie argentee, sembra ricordare che la vera potenza non sta nell'impatto immediato, ma nella capacità di mettere radici. E così una città nacque da una decisione, non guidata dall'onda, ma dalla mente. E se vuoi scoprire il dietro le quinte, le curiosità e anticipazioni dei prossimi episodi, seguimi anche su Instagram e gli altri social. Lì condivido i miti che non entrano nei video. Capitolo 6. Il filo che osa sfidare
gli dei. Ogni divinità greca custodisce una zona d'ombra, anche Atena. Lontano dai templi solenni e dalle strategie degli eroi, in una città di artigiani e mercanti, viveva una giovane donna capace di trasformare il filo in racconto. Sul suo telaio i colori prendevano vita, le figure sembravano respirare, le scene scorrevano come se il tessuto fosse acqua. Si chiamava Aracne. La gente accorreva per osservare il miracolo delle sue mani. Si diceva che nessuno, nemmeno la dea protettrice delle arti, sapesse intrecciare trame così precise. E a un certo punto quella voce divenne dichiarazione aperta. Aracne affermò di superare Atena. In Grecia esisteva una parola per descrivere quel passo oltre il limite, ibris, non semplice arroganza, ma l'atto di collocarsi allo stesso livello del divino, di varcare la soglia invisibile che separa l'uomo dall'Olimpo. La dea ascoltò. Si presentò inizialmente in forma velata, come un'anziana che offre consiglio. Invitò la ragazza alla prudenza. Aracne però accettò la sfida. 2 telai vennero preparati, 2 silenzi si riempirono di fili. Atena intrecciò immagini di grandezza, scene che esaltavano l'ordine cosmico e la maestà degli dei. Ogni dettaglio era perfetto, ogni simbolo saldo come una colonna di marmo. Aracne scelse un'altra via. Nei suoi fili presero forma storie che pochi osavano raccontare ad alta voce, trasformazioni ambigue, inganni, desideri divini che attraversano il mondo degli uomini lasciando crepe. Il suo arazzo era tecnicamente impeccabile, ma soprattutto era audace, diceva qualcosa. Quando le 2 opere furono completate, l'aria cambiò. Il problema non era la qualità, il problema era il contenuto. L'arte in quel momento aveva smesso di essere ornamento ed era diventata specchio. E uno specchio può risultare più pericoloso di una spada. Quello che accadde dopo è noto, ma merita uno spazio interamente dedicato in un video tutto suo, e lo avrà. Ed anzi, se vi potrebbe interessare un video esclusivamente dedicato ad Aracne, scrivetemelo nei commenti. È una storia molto interessante e, a dire il vero, una di quelle storie della mitologia che mi ha fatto appassionare a questo argomento. Non vedo l'ora di raccontarla, perché la trasformazione di Aracne, il significato del ragno, la natura della punizione e il vero senso dell'ibris aprono questioni troppo profonde per essere liquidate in poche righe. Per ora è sufficiente comprendere questo. Atena protegge l'equilibrio del mondo. Quando qualcuno lo mette in discussione pubblicamente, la risposta non è mai leggera. La saggezza nel pensiero greco coincide con misura e confine. Superare il limite significa attirare una correzione, e così la dea che ispira l'arte diventa anche colei che la disciplina. Resta un'immagine sospesa, un filo che continua a essere tessuto, sottile, ostinato, eterno. Nel futuro spero che dedicheremo un episodio intero ad Aracne, perché la sua storia non parla soltanto di orgoglio, parla di potere, di verità, di ciò che accade quando un artista osa raccontare quello che gli dei preferirebbero tacere. E forse, osservando una ragnatela alla luce dell'alba, potremmo chiederci: è davvero solo una punizione? O è un filo di memoria che continua a resistere? Capitolo 7. Ciò che non invecchia. Ci sono divinità che svaniscono con il tempo, dissolte nel racconto. Altre restano, e restano perché hanno imparato a parlare attraverso i simboli. Atena è una di queste. Se entriamo in una notte antica, tra le pietre di una città silenziosa, potremo sentire un battito d'ali. Una civetta si posa su una colonna e inclina il capo. I suoi occhi sono grandi, fissi, lucidi. Scrutano l'oscurità come se il bivio fosse trasparente. Per i greci la notte era il regno dell'incertezza. Lì si muovevano paure, dubbi, possibilità invisibili. La civetta diventa allora qualcosa di più di un animale. È lo sguardo che attraversa l'ombra senza tremare. È la mente che resta vigile quando tutto si confonde. Ecco perché ancora oggi, quando pensiamo alla conoscenza, l'immagine che affiora è quella di quegli occhi spalancati nel buio. E poi c'è uno scudo, non uno scudo qualunque, ma un oggetto che sembra vivo. Sulla sua superficie è impresso un volto capace di pietrificare. È il volto di Medusa,
Medusa, la creatura che trasforma lo sguardo in condanna. Atena porta quell'immagine su di sé, non come trofeo, ma come difesa. Il terrore viene domato, incastonato, reso strumento. Ciò che poteva distruggere diventa protezione. È un messaggio sottile, il caos non sempre si cancella, a volte si governa. Si incanala, si tiene vicino per ricordare quanto sia potente. Accanto allo scudo una lancia, linea retta, essenziale, non vibra di furia, ma di attesa. È l'arma di chi calcola la distanza, misura il momento, sceglie il punto esatto in cui intervenire. In quella punta affilata si concentra un'idea precisa, l'azione preceduta dal pensiero, e poi, quasi in contrasto con il metallo, un albero. Un ulivo affonda le radici della terra e solleva rami argentei verso il cielo. Cresce lentamente, stagione dopo stagione, richiede cura, pazienza, continuità. In cambio offre olio, legno, nutrimento e scambio. Attorno a quell'albero si costruiscono case, si stringono accordi, si disegna il futuro. Se osserviamo questi simboli insieme emerge un disegno coerente. La civetta veglia, lo scudo trattiene la paura, la lancia attende il momento giusto, l'ulivo promette durata. Ogni elemento racconta una stessa tensione, trasformare l'energia in struttura. Atena sopravvive perché incarna qualcosa che va oltre il mito, e la capacità di vedere quando tutto è incerto, e il coraggio di portare il mostro sul proprio scudo. È la disciplina che precede il gesto e la pazienza che costruisce civiltà. I simboli non invecchiano perché parlano direttamente a ciò che siamo. E forse è per questo che, ancora oggi, quando cerchiamo equilibrio tra forza e intelligenza, tra impulso e progetto, stiamo seguendo, senza rendercene conto, il volto silenzioso di una civetta nella notte. Capitolo 8. Atena come archetipo. La mente che governa. Atena non è solo una dea, è un pensiero che prende forma, un archetipo che cammina tra le pagine dei miti, elementi di chi cerca di comprendere il mondo. Se Zeus incarna l'autorità e la potenza del padre sovrano, Atena incarna la mente che governa, la strategia che decide quando agire e quando attendere. È intelligenza armata, la ragione che diventa azione senza mai farsi travolgere dall'impulso. Immaginate un generale che guida un esercito senza alzare la voce, senza correre in battaglia, ma con mappe, calcoli e intuizioni. O un filosofo che costruisce sistemi di pensiero così complessi da resistere ai secoli. In ogni epoca chi pianifica, chi previene, chi anticipa il caos, porta dentro di sé un frammento di Atena. Lei è la voce silenziosa che dice: fermati, osserva, pensa prima di muoverti. È la mente che illumina l'oscurità, il fuoco che guida senza distruggere. In un certo senso, Atena rappresenta ciò che Eros non è. Se il cupido e il desiderio scatenano tempeste, passione incontrollabile e azioni impulsive, Atena cammina in mezzo alla confusione, calma e lucida, trasformando l'istinto in strategia. Dove il cuore brucia, la mente costruisce ponti. Dove la passione confonde, la ragione guida. Desiderio e strategia convivono, si intrecciano, ma è la mente di Atena a decidere quale strada porta al successo. Ecco perché nei miti i grandi eroi cercano il suo consiglio. Odisseo sopravvive perché ascolta Atena, Perseo vince perché segue la sua guida. Eracle impara che la forza senza pensiero è un pericolo per sé e per gli altri. Atena non si ferma davanti al pericolo, non vacilla di fronte alle emozioni, non si lascia ingannare dalla gloria e dalla paura. La sua potenza è calma, lucida, terribilmente concreta, e questa distanza, che può sembrare fredda, è in realtà il suo punto di forza più grande. Se guardiamo oltre la Grecia troviamo archetipi simili. Nella mitologia nordica Odino sacrifica un occhio per conoscere i segreti dell'universo. In Mesoamerica Quetzalcoatl, non so se si pronunci così, non odiatemi, scrivetemelo nei commenti, porta sapere e civiltà. Nell'induismo Kali distrugge per creare spazio alla rinascita. Tutti
condividono un principio, il potere della trasformazione, ma Atena lo incarna in una forma unica: trasformare il mondo attraverso la mente, la pianificazione, la strategia, la visione. Nessuna violenza gratuita, nessuna passione cieca, solo decisione lucida. E questa è la chiave della sua modernità. Anche oggi chi governa, chi guida, chi crea strutture e sistemi, chi progetta senza farsi sopraffare dall'istinto, porta un po' di Atena dentro di sé. Non c'è clamore nella sua presenza, nessun urlo di trionfo, c'è il silenzio che anticipa la mossa giusta, il passo calcolato, l'azione che cambia il costo di un destino senza nemmeno essere vista. Atena non appare sempre, ma quando si fa sentire, il mondo si piega alla sua strategia. In fondo questa è la vera potenza di Atena: non trasformare il mondo con la forza, ma con la mente, non combattere l'ombra con urla e spade, ma illuminandola, capendola e controllandola. È la mente che governa la strategia, che crea ordine dal caos, l'intelligenza che trasforma l'impulso in azione. Atena non è un eco del passato, è un principio eterno, la voce silenziosa che ci ricorda che in ogni scelta importante la lucidità supera l'emozione e che la saggezza è sempre la forma più potente di potere. Capitolo 9. Conclusione. La dea che governa nel silenzio. Il viaggio attraverso la mente di Atena giunge al termine, ma la sua presenza rimane impressa come un'eco silenziosa che attraversa l'Olimpo e il cuore di chi l'ascolta. Atena non urla, non scaglia fulmini come Zeus, non agita i mari come Poseidone, non incendia cuori come Afrodite. La sua potenza non si manifesta con clamore o violenza, è calma, osservazione, precisione. La sua voce non si sente, eppure guida tutto ciò che accade intorno a lei. Ogni vittoria degli eroi porta la sua impronta invisibile. Ogni città che cresce, ogni conflitto che trova un equilibrio, ogni strategia che supera la forza bruta porta il sigillo della sua mente. Atena è il pensiero incarnato, chi riflette prima di agire, chi legge il terreno prima di muoversi, chi trasforma il caos in ordine. Sta seguendo la sua lezione. È la saggezza che diventa azione senza rumore, il consiglio che cambia il corso del destino senza bisogno di proclami. E forse qui si nasconde il suo fascino più grande. Non ha bisogno di apparire per imporre il suo potere. Gli altri dei brillano con il fuoco dell'istinto, con urla, con passioni visibili. Atena governa nel silenzio. La sua forza si misura nel riflesso degli eventi che modellano eroi, città, guerre e civiltà. È l'ombra che rende possibile la luce, la strategia che guida il caos verso una forma ordinata, la mente che fa la differenza tra il trionfo e la rovina. E mentre ci allontaniamo dalla sua figura, il pensiero si sposta naturalmente verso ciò che Atena non governa, l'oscurità che nessuna ragione può illuminare completamente, perché se lei è la mente che disciplina, che costruisce e che guida, esiste un regno in cui la mente si confronta con il silenzio eterno e l'ombra più profonda, il mondo dei morti. Ed è qui che la storia ci conduce a una nuova presenza, altrettanto potente ma completamente diversa. Ade, signore dell'oltretomba, governa ciò che Atena non può vedere né controllare. Dove lei porta ordine e strategia, lui porta legge, confine e destino inevitabile. La dea che illumina il cammino e guida le mani degli eroi lascia spazio all'ombra che attende tutti, dal re più saggio al guerriero più temuto. E mentre chiudiamo questo capitolo, il pensiero rimane. La saggezza di Atene e la legge di Ade si intrecciano in modi che la mente umana fatica a comprendere, ma che la storia dei miti non smette mai di raccontare. La dea che governa nel silenzio ci ha mostrato il potere della ragione, la forza della calma, l'influenza invisibile che guida il mondo. E ora, guardando oltre la luce, ci prepariamo a incontrare chi regna sull'ombra, chi custodisce i confini del destino e chi, nel silenzio eterno, decide la sorte di tutti gli esseri viventi. Atena ci lascia con un ultimo insegnamento: alcune battaglie si vincono con la mente e altre con l'accettazione del destino che nessuna strategia può cambiare. E mentre il silenzio cala sull'Olimpo, la civetta osserva ancora, lucida, attenta, pronta a svelare la prossima lezione.
Intanto, se questo viaggio tra illusione e desiderio vi ha affascinato, ricordate, iscrivetevi al canale per non perdere i prossimi capitoli di Echi del Mito. Lasciate un like, è il modo migliore per far scoprire il mito ad altri viaggiatori. Seguitemi anche su Instagram per il dietro le quinte, anticipazioni e miti oscuri che non entrano nei video. E se volete sostenere questo progetto, potete usare il tasto super grazie o hype. Ogni gesto tiene viva la fiamma del racconto. Il viaggio continua e ovunque voi stiate ascoltando queste storie, ci ritroveremo nel prossimo capitolo degli Echi del Mito. A presto, viaggiatori!